Ben trovati da Arpal con le previsioni del tempo per la Liguria, una Liguria ancora coinvolta da una fase di variabilità con momenti maggiormente instabili. Il dettaglio oggi, martedì 3 agosto, nuvolosità variabile con ampi spazi soleggiati. Nelle ore centrali sviluppo di numi cumuliformi specie in prossimità dei rilievi con possibili rovesci e temporali al più moderati. 20 moderati di Libeccio sull'Imperiese, deboli i regimi di Brezza altrove, mare mosso molto mosso in serata al largo dell'Imperiese, temperature massime stazionarie in lieve aumento lungo la costa comprese tra 26 e 28 gradi, nelle zone interne tra 25 e 29 gradi. Domani mercoledì 4 agosto al mattino deboli piogge sparse sulle zone interne centrali. L'avvicinamento di un fronte determinerà poi i possibili temporali a partire dai versanti padani di Ponente. In spostamento in serata verso il centro Levante non si escludono fenomeni forti. 20 deboli moderati meridionali sul centro Levante fino a forti da sud ovest sull'Imperiese, mare tra poco mosso e mosso in aumento fino a molto mosso a Ponente in serata. Temperature minime in leggero aumento lungo la costa comprese tra 19 e 23 gradi, nelle zone interne tra 15 e 19 gradi. Massime stazionarie in leggera diminuzione lungo la costa tra 26 e 28 gradi, nelle zone interne tra 24 e 28 gradi. Dopodomani giovedì 5 agosto tra notte e mattino rovesci temporali sul centro Levante anche di forte intensità in rapido esaurimento. Al pomeriggio isolati i rovesci lungo i versanti padani, soleggiato altrove. In serata sereno poco nuvoloso, 20 deboli in regime di brezza tendente a disporsi in rotazione ciclonica. Mare da mosso in aumento a molto mosso in serata Levante. Temperature minime in diminuzione lungo la costa comprese tra 19 e 21 gradi, nelle zone interne tra 15 e 17 gradi. Massime invece stazionarie lungo la costa comprese tra 27 e 29 gradi, nelle zone interne intorno a 28 e 29 gradi. È tutto, seguite la giornalmente su arpal.liguria.it, sulla pagina Facebook di Arpal e sul profilo Instagram dell'Agenzia. A risentirci!